Bilanciere box a 50. Box a 60. Bilanciere da uomo 20 kg. Lo mette a fuoco. A parte che non c'è scritto. Non ci voglio credere. Ah, di qua. Bilanciere da uomo 20 kg. Lo mette a fuoco. Ma perché non lo mette a fuoco? Microcarico da 2,5. Peso da 10 kg. Bilanciere da donna 15 kg. Microcarico da 2,5. Ok. E peso da 5. Pronti? 5, 4, 3, 2, 1, go! Dai ragazzi! 9. L'ultimo! Sì! Dai, Aspettate. Non toccare la sbarra. Vai. Dai, 6.
Dai, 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 dai. Sì. Dai, ragazzi. Dai, L'ultimo, dai, se. 1 minuto e 20, dai. Vai, 8. Non mollare. Dai, Zu. Non mollare, prego. Dai. Dai. Prego, quindi. Dai, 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 dai. 45 secondi. Dai. Ci siamo, ci siamo. Dai. Dai. Dai, 25 secondi, dai. Dai. 10 secondi. Dai.